Salute a tutti! Come vedete oggi ci troviamo in una location un po' particolare. Siamo a Vicchio, alle mie spalle c'è la trattoria La Casa del Prosciutto, dove sappiamo che andarono a mangiare diverse volte Giancarlo Lotti e Filippa Nicoletti. Lo sappiamo dal racconto di Filippa Nicoletti, in parte confermato dallo stesso Lotti. Queste visite sarebbero partite nel 1981 e sarebbero durate per diversi anni. La Nicoletti disse fino all'83, ma è possibile che fossero anche continuate. Però sappiamo che la Nicoletti era molto prudente e nelle sue dichiarazioni, a mio parere, ha voluto allontanarsi il più possibile da quello che sappiamo essere il tragico evento dell'84, il delitto dei ragazzi di Vicchio. La piazzola si trova a circa 3 km in quella direzione, da questo punto. Per loro era il paradiso e si sono trovati a morire. Qui dovremmo essere vicini al cavalcavia del treno. Ecco qua. Sotto di noi c'è il treno che passa. Oltre questo cavalcavia di là c'è la piazzola. Il famoso palo della luce. Ah, quello. Qui c'è l'ingresso della piazzola e poi effettivamente tra un pochino dovrebbe esserci una curva che rende invisibile la piazzola a chi passa dalla strada. Quindi se qualcuno avesse voluto fare da palo, dove sarebbe stato logico mettersi? Sarebbe stato logico mettersi lì oppure qui. Per non far entrare le macchine. Sì, però non avrebbe visto quello che succedeva attorno alla macchina, per cui il discorso di Lotti che fa il palo qui non sta in piedi. Ho capito. No. Qui dovremmo, questo è il punto di svolta. La macchina sarebbe dovuta passare di qui? Sì, a marcia indietro fino a fermarsi là dove adesso ci sono le croci. Probabilmente era un po' più libero all'epoca. Sì, certo, era più libero perché probabilmente non solo loro, anche qualche altro ragazzo del paese poteva utilizzarlo, non molti perché non era molto conosciuto. Beh, vista così non sembra molto invitante, non sembra nemmeno molto adatta ad appartarsi. Può darsi che nella zona non ci fosse molto di meglio. E qui abbiamo il ricordo di quei due poveri ragazzi. Naturalmente non possiamo sapere dove il mostro si era messo in attesa che arrivasse qualcuno in questa piazzola. Prima non c'era tutta questa vegetazione, secondo me il mostro era in cima a questa collinetta. Vide i fari della Panda entrare dentro, scese, potrebbe aver fatto due strade, o è sceso da quella parte, girando intorno alla collinetta e sbucando dal campo di erba medica, oppure potrebbe anche essere sceso dall'altra parte sulla strada e aver fatto la strada. Certo, questo è un pochino meno plausibile perché a quell'ora avrebbe potuto incontrare delle persone che passavano con la macchina. Potrebbe anche essersi messo in attesa e in un'altra posizione. Nel campo di erba medica la vegetazione non c'era, tutta questa vegetazione, avrebbe visto lo stesso la macchina. Ecco, lui, secondo me, non è che fosse qui proprio per aspettare i due ragazzi lì, perché magari questa piazzola qualcun altro ci poteva venire e lui, io credo che qualsiasi coppia fosse arrivata gli sarebbe andata bene. Però io penso anche che questi ragazzi li avesse visti prima d'allora altre volte venire qui. Anzi, io ho l'idea che lui fosse venuto qua il sabato sera, che era il suo giorno, diciamo così, privilegiato. Non li avesse trovati e fosse tornato la domenica. Sfortunatamente per loro li trovò. Questa è la mia ipotesi, però poi è chiaro che sono solo ipotesi. Adesso mettiamoci nei panni di chi scoprì la Panda quella notte. La scoprì, abbiamo visto, un certo Beccherini che aveva visto la Panda di Claudio uscire da questa piazzola una volta e lui fu l'unico tra tutti quelli che stavano cercando la macchina quella notte a venire in questo posto. Entrò nella piazzola e si abboccò con la macchina lì alla curva e illuminò la Panda dei ragazzi che erano qua. E lui capì subito che era successo qualcosa di grave, preso dalla paura se ne scappò e naturalmente nemmeno uscì di macchina, per cui non toccò nulla. Dopo trovò chi stava cercando i ragazzi con le macchine a un paio di chilometri da qui, vennero tutti
Si fermarono là con le macchine, si avvicinarono in 2 o 3 a questa macchina di Claudio, guardarono l'orrore che c'era dentro, non toccarono niente, rimasero lì fino a mezzo metro e poi se ne tornarono via. E rimasero laggiù in attesa dei carabinieri. Per cui quello che venne trovato sulla macchina da parte della scientifica non era sicuramente prodotto della contaminazione degli scopritori. Io vi ho letto i loro verbali e dai loro verbali si capisce benissimo che non avevano toccato assolutamente nulla. Tra l'altro non sapevano nemmeno che la ragazza era stata portata laggiù, nel campo d'erba medica. Pensavano che fosse dentro la macchina, magari nell'intercapedine tra i sedili anteriori e i sedili posteriori. Questa piazzola, dalla strada, non è che si veda tanto bene. Sì, si vede che entra una strada, ma uno non può immaginarsi che qua dentro c'è un luogo adatto alla sosta di 2 ragazzi che vogliono fare l'amore, no? Cioè deve entrare e deve guardare, perché c'è anche questa curva che impedisce di vedere. Se noi pensiamo che chi ha scoperto i cadaveri era soltanto lui a sapere che Claudio e Pia si appartavano qua, gli altri non sapevano niente, infatti girarono per il paese per diverso tempo a vuoto, possiamo dire che questa piazzola non era così nota nemmeno in paese. Qualcuno che l'avrà vista ci sarà stato, ma non era un posto granché frequentato. E allora quello che possiamo dire rispetto a quello che già è stato detto nel video che tutti avrete visto, immagino, è una cosa molto molto importante. Questo ingresso della piazzola che noi vediamo qui sulla strada provinciale è distante da San Casciano 70 km. Allora, se noi prendiamo il nostro amico Giancarlo Lotti, sappiamo che conosceva bene la piazzola di Scopeti. Abbiamo anche la testimonianza della Bartalesi, conosceva la radice qui, conosceva l'albero là, ma alla fine la piazzola di Scopeti era a qualche chilometro da casa sua, per cui tutto sommato che conoscesse la piazzola di Scopeti non è niente di strano. Ma si deve pensare che questo personaggio, che abitava a 70 km da questo posto sperduto, dove c'era questa singola piazzola, una piazzola che rispetto ad altre, come per esempio quella di Calenzano o anche a Scandicci in parte, non era in un contesto di piazzole dove si appartavano tanti ragazzi e magari lui da guardone poteva anche averne sentito parlare e essere venuto qui a vedere quella sera se tra tanti posti ce n'era uno dove c'era una coppia. No, c'era solo questo. Qui c'era solo questo. Comunque questo personaggio che abitava così lontano conosceva proprio questa piazzola. Lui dall'81 sappiamo che era venuto qua insieme a Filippa Nicoletti. Aveva portato la sua 128 rossa, no, in quel momento no, non aveva la 128 rossa, la Mini Minor mi sembra, l'aveva portata esattamente nella stessa posizione in cui venne trovata la Panda di Claudio Stefanacci. E i due dentro questa macchina tentarono di avere un rapporto sessuale. Questo lo sappiamo dalle parole di Filippa Nicoletti. È una coincidenza che fa pensare veramente. C'è un personaggio che dopo tanti anni sarebbe entrato dentro le indagini e avrebbe anche confessato e così via, siamo sicuri dalla testimonianza della Nicoletti che conosceva questa piazzola. Qualcuno dice che Filippa Nicoletti avrebbe mentito, ma per quale motivo avrebbe dovuto mentire? Anzi, lei meno ammetteva, più tranquilla era, perché lei era come carattere, era molto molto guardinga. Se raccontò questa cosa ci dobbiamo credere, tra l'altro anche Lotti a suo modo confermò. Una volta che loro erano andati a mangiare alla casa del prosciutto, come raccontò la Nicoletti, avevano cercato un posto per rinfrescarsi perché era caldo e avevano trovato il fiume Sieve che è qui sotto. Ecco, io penso che Giancarlo Lotti, una volta che scoprì questo posto e lo utilizzò per appartarsi con la Nicoletti, lo tenne presente per eventuali usi futuri. Ecco, era il 1981, agosto, lui aveva già ucciso 2 volte, fece altri 3 delitti e poi, quando fu il momento in cui probabilmente si sentiva poco sicuro nelle zone attorno a San Casciano, Scandicci, quelle zone lì, decise di venire qua. Questa è la stradina che porta giù al fiume Sieve, dove Nicoletti e Lotti andarono, secondo il racconto della Nicoletti, a rinfrescarsi i piedi dopo essere stati alla casa del prosciutto. La mia ipotesi è che Lotti l'avesse scoperto assieme alla Nicoletti, questo posto in particolare. La zona del Mugello lui la conosceva già perché nel 74
a pochi chilometri da qui c'era stato il delitto di Borgo. Magari scoprì questo posto, questo fiume, questo ingresso al fiume e la piazzola che stava di sopra proprio insieme alla Nicoletti. Questa può essere un'ipotesi, ma naturalmente inverificabile. Sappiamo tra l'altro che venne qua prima del delitto assieme a Pucci. Questa testimonianza di Pucci è naturalmente vituperata da chi non crede ai compagni di merende, no? Ma io invece penso che questa preparazione di Pucci da parte della polizia, che molti ritengono possa essere stata all'origine delle sue dichiarazioni, se ci fosse stata da zero avrebbe prodotto risultati di gran lunga più plausibili. Invece produsse delle dichiarazioni che erano un modo, poi cambiarono, poi in un altro e così via. Per cui alla fine io penso che sotto ci fosse qualcosa di veramente accaduto che nell'interazione con la polizia si trasformò in qualcos'altro, ma alcuni elementi che erano presenti fin dall'inizio rimasero e io credo che questo fu proprio uno di quegli elementi. Giancarlo Lotti e il suo amico Pucci vennero qui una settimana prima del delitto a spiare proprio quella panda. La Frigo è una testimonianza raccolta tardi, negli anni 90, di una che disse di aver visto la notte del delitto una macchina bianca che viaggiava su una strada sterrata all'interno qua. Questa macchina bianca venne accompagnata anche da una macchina rossa a una testimonianza successiva e la polizia, cioè gli inquirenti, le identificarono come le macchine di Pacciani e di Lotti che avevano aggirato quel passaggio a livello lì. Prima di loro c'era stata la testimonianza dei coniugi Martelli Caini che avevano detto una cosa simile per due macchine che avevano incontrato in un altro posto. Però io poi ho dimostrato nel mio articolo che ho sul blog che questo non serviva assolutamente a saltare quel passaggio a livello. Per cui questo comportamento di inerpicarsi per colli qua, strade sterrate, disagiate, era assolutamente non razionale. Tra l'altro, allora che disse Lotti, 3 anni non ce n'erano nemmeno più. È qui mi sa. Fermo che... qui? Sì. No, vai dentro. È questo, infatti, podere Schignani. Qua sopra c'è un podere dove Giancarlo Lotti raccontò che Vanni e Pacciani avevano messo la pistola la sera del delitto. Lotti portò gli investigatori a quel podere che aveva una parte diroccata. Questa pistola sarebbe stata dentro un anfratto in un muro. Lui li portò lì, gli fece vedere che c'era questo buco e mise anche la mano dentro e naturalmente tirò fuori soltanto delle foglie. La mia ipotesi è che Lotti, per irrobustire le sue confessioni e per convincere gli investigatori che erano vere, mise dentro anche qualcosa di vero. È un'ipotesi, che naturalmente va presa per quello che è. Secondo me lui il sabato sera era venuto qua a cercare questi ragazzi o qualcun altro che fosse sulla piazzola. Non aveva trovato nessuno e pensò di tornare il giorno dopo per non portare avanti e indietro la pistola per 70 km, la mise lì, tornò la sera dopo, la prese e andò a fare l'omicidio. Aveva poco senso che ce l'avessero messa Vanni e Pacciani per andarla a riprendere quando? Quando c'era tutta la polizia? Cioè è chiaro che a loro conveniva portarsela dietro, no? Secondo me ha riciclato qualcosa che era successo ma a lui, come altre volte, tante volte nelle dinamiche raccontò delle cose che secondo me aveva fatto lui e che attribuì a Vanni e Pacciani, naturalmente adattandole al contesto. Certe volte vennero fuori delle cose assurde, però c'era talmente voglia di non perdere la risoluzione del caso che era imperniata su Pacciani, il colpevole che avevamo scelto, che bevvero tutto. Magari hanno ristrutturato, però il posto era questo. Nelle immagini video si vede dell'epoca, delle ricostruzioni che avevano... Non mi ricordo se si vede forse qualche foto da lontano. Queste sarebbero le strade... Sì, sarebbe venuto in giù e avrebbe lasciato la pistola lì. Sarebbe entrato da lì in una delle strade vicino alla piazzola e sarebbe arrivato qua. Sempre Pacciani. Sempre Pacciani con dietro Lotti, secondo il racconto di Lotti, che naturalmente non stava in piedi. Nel video abbiamo visto che lo sparatore, dalle tracce che aveva lasciato sulla Panda, era uno sparatore alto almeno 1,80 m
e uno sparatore mancino. Adesso faccio vedere quale potrebbe essere stata la sua posizione nel momento in cui ha lasciato quelle tracce. Allora, l'assassino è arrivato, ha visto i ragazzi seduti dietro, ha sparato un primo colpo infrangendo il finestrino, poi si è accostato alla Panda, con la mano destra si è attaccato al finestrino, ha messo dentro la mano e nel far questo si è come ancorato alla macchina sia con le ginocchia sia con la mano, mettendo la mano dentro, e ha sparato. È chiaro che, essendo le impronte di mani sulla parte centrale in 2 punti, non poteva avere lasciate con la mano sinistra, perché sennò avrebbe dovuto sparare così. Semmai in quel caso la mano l'avrebbe messa qui o l'avrebbe messa qui, si sarebbe ancorato in questo modo, non si sarebbe ancorato così. Ha usato per ancorarsi la mano destra per sparare la mano sinistra, perché i 2 ragazzi erano dietro, e ha fatto questo. Mi è stato contestato il fatto che la posizione sembra naturale, ma non è che lui è stato così 10 minuti. È chiaro che c'è stato un momento in cui si è ancorato, poi magari si è spostato, ha spostato la mano, cioè bisogna pensare un po' a un'azione dinamica. Un appunto che mi è stato fatto su queste impronte è che potrebbe aver lasciate Pia nel viaggio. C'è effettivamente una possibilità. La possibilità è questa. Primo, il finestrino naturalmente durante il viaggio doveva essere aperto, e questo è possibile anche se fu poi trovato chiuso, infranto perché era chiuso. Comunque, finestrino aperto che avrebbero chiuso quando arrivarono. In quel viaggio a finestrino aperto, Pia avrebbe dovuto appoggiare il gomito alla parte sottostante della cornice e appoggiare le dita alla parte superiore della cornice. In questo modo non aveva bisogno di ancorarsi al gocciolatoio e le impronte sarebbero rimaste sulla cornice. Contro c'è il fatto che le impronte innanzitutto erano in 2 punti diversi, per cui lei avrebbe dovuto spostare il braccio da una posizione a un'altra in quel breve tratto, e poi le impronte sarebbero state 4, quelle delle sue 4 dita, escluso il pollice, e non 3 più 2. È possibile tutto, ma quelle impronte di ginocchia associate alle impronte digitali sulla cornice superiore danno una posizione dell'assassino assolutamente idonea all'azione di sparatoria. Una posizione che avrebbe consentito all'assassino di bilanciarsi con l'altezza del bacino, dando modo alla sua testa di vedere dentro e di allontanarsi o avvicinarsi a seconda del suo giudizio per l'eventuale reazione degli occupanti. Bisogna pensare anche che lui probabilmente la testa dentro non ce la voleva mettere perché non sapeva le reazioni che avrebbero avuto i ragazzi. Così, anche così. Però se le impronte sarebbero venute sopra. No, anche così è scomodo, così è meglio. Prova a inarcarti di più, prova a inarcarti di più. Sì, mi posso anche chinare. Perché fai perno sulle ginocchia e sulle... ti puoi anche chinare a questo modo. Mi aggrappo proprio qui. Sì. È questa la posizione. Viene da alzare i piedi. Viene da alzare i piedi, avvicini le ginocchia. Lì. Se sei così attaccato, a questo punto puoi fare così, tranquillo. Sì, è vero. Capito? Le ginocchia fanno perno. Ti serve tutte e due. E il braccio qui ti tiene. Puoi fare così. Gli appoggi, servono tutte e 2. L'altra mano sarebbe qui. Io sparo lì, non è che la posso tenere qui. Sì. Sarebbe qui. La sensazione è di sporgerti dentro per raggiungere loro, però stando un po' indietro con la testa. In modo che ti inarchi. Per evitare colpi, bossoli e reazioni, certo. reazioni eccetera. E ti viene da far così. Siediti, Prova, come prova. se tu ti sedessi. Di più, vai più dentro però, perché tu devi Vai, siediti prendere. ancora di più e poi alzati e siediti. Vedi che puoi regolare la tua... Certo, è un appiglio. Secondo me a quel modo lui poteva regolare la sua altezza e vedere bene dentro mentre Fatto sparava. tutto istintivamente. Certo, erano attimi, no quelli. Bisogna sempre pensare questo. Se qualcuno è scettico, invito a fare questa prova con la loro macchina. Cioè il segreto è, per capire com'è andata, è ancorarsi con le ginocchia e con la mano addosso alla macchina e fare perno e a questo punto alzarsi e abbassarsi con il sedere per regolare l'altezza degli occhi dello sparatore. E naturalmente lo sparatore, a seconda di dov'era, poteva anche avvicinarsi o allontanarsi, anche a seconda delle reazioni di chi stava dentro. Per cui secondo me è la spiegazione migliore di quelle impronte.
che quelle impronte l'avesse lasciata Pia, secondo me è da escludere in modo assoluto. E chi altri potrebbe averle lasciate? Abbiamo visto che i soccorritori non toccarono niente. I soccorritori cosa avrebbero potuto fare? Si sarebbero avvicinati, avrebbero fatto così, ma non lo fecero, stettero al massimo a mezzo metro di distanza. Videro il ragazzo senza nemmeno riconoscerlo, pensarono che era lui perché la macchina era la sua, addirittura pare che non si accorsero nemmeno del sesso perché era di schiena. Non videro la ragazza, pensarono che era addirittura dentro la macchina, per cui non è che misero la testa dentro, e non si avvicinarono. Pensare che fossero stati i carabinieri che intervennero per primi, prima della scientifica, questo è possibile, ma francamente c'è il discorso di Autorino che prese le impronte. È vero che erano parziali, ma possibile che non si fosse accertato se i carabinieri avevano toccato qualcosa oppure no? E poi le impronte alle vittime vengono prese, perché è chiaro che nei rilievi della scientifica le impronte delle vittime sono importanti per escludere. Io penso che un confronto al momento tra quelle mezze impronte e le impronte delle vittime fosse stato fatto. Fosse stato positivo si sarebbe saputo, e quelle impronte le lasciò il mostro. Era un mostro alto, abbiamo visto dalle impronte di ginocchia, era un mostro mancino, conosceva la piazzola di Vicchio, era una piazzola nascosta, non la poteva aver vista così per caso, la conosceva, la frequentava, e se noi vogliamo trovare qualcuno che risponde a queste caratteristiche abbiamo un nome ben preciso. Abbiamo Giancarlo Lotti. Allora a questo punto io mi chiedo, ma se si vuole veramente far chiarezza su questo caso, abbiamo questa impronta, questa mezza impronta che ci può dire se era o non era di Giancarlo Lotti. Vogliamo fare questa verifica? Cioè tutti gli avvocati che adesso stanno lottando perché si riaprano le indagini e così via, non vogliono togliersi questo dubbio prima di andare avanti? Sollecitare affinché le impronte di Lotti, che da qualche parte ci dovranno essere, è stato in carcere, è stato al servizio di protezione, addirittura c'è chi dice che anche al servizio di leva le prendono le impronte, no, però vabbè, era il 58, possiamo anche pensare che quelle impronte si fossero perse, ma quelle del carcere no, non è possibile. Io penso che questa cosa va fatta, anzi probabilmente sarebbe il caso anche che qualche giornalista prendesse a cuore questo fatto e uscisse con una richiesta a chiare lettere: confrontate le impronte di Giancarlo Lotti con quelle della Panda di Vicchio. Non risulteranno le sue? E a questo punto va bene, potremmo anche dire sì, non erano le sue, non erano del mostro, erano dei carabinieri. Potremmo anche dire a questo punto escludiamo anche Lotti, oltre a Vanni e Pacciani. Però per poter fare qualsiasi considerazione la prima cosa da fare è questo confronto.